dicevo, il diritto al lavoro e anche l'economia del lavoro stesso. Io non so che cosa abbiate in mente, ma Vox Populi non è che dia un voto molto alto ai dipendenti della Gesturis. Io dico Vox Populi perché vivo tra la gente. Allora, e non cerco il voto facile, non cerco la preferenza facile, io cerco di vedere le cose come stanno. Allora, al momento in cui si deciderà, senza aver deciso nulla per ora, si deciderà le forme per cui questa nuova società lavorerà per il Cesenatico o alcuni privati lavoreranno per il Cesenatico, io invito tutti a mettere da parte i vecchi schemi e a ragionare in questo modo. Certamente, mi ripeto, intendo che sia salvato il diritto al lavoro e all'occupazione, ma d'altra parte non posso dire tu sei dentro il recinto o tu stai fuori, e dobbiamo fare i conti con una situazione che ci impone anche, nel rispetto dei nostri elettori, dei nostri cittadini, di fare dei risparmi laddove possibile. Punto e basta. La parola al consigliere Panzavolta. Ma nessuno mette in discussione che l'esito del referendum, che io condivido e apprezzo, abbia creato degli oggettivi problemi anche per quello che riguarda il Cesenatico Servizi. Questo non è in discussione, è scritto nelle cose. Quello che noi contestiamo è il fatto che da quella incertezza, questo in questa serata sia l'oggetto della nostra discussione. Il consigliere Cangini dice dobbiamo nominare il CDA. Bene, io se non ho capito male, il nuovo consiglio di amministrazione del Cesenatico Servizi lo dobbiamo nominare rispettando la delibera che noi non abbiamo votato, ma che voi avete votato 10 minuti fa, la delibera il comma 4, quello che prevede la pubblicazione del bando per la nomina del consiglio di amministrazione. Allora, o il bando l'avete già fatto, come diceva un giornale stamattina, allora anche questo depone al fatto che se bisogna fare il bando lo si poteva fare, non in virtù di questa delibera, ma in virtù della delibera di qui sopra, allora c'era tutto il tempo per fare i passaggi formali corretti dal punto di vista democratico. Consigliere Cangini e consigliere Gasperini, io capisco che siete in forte imbarazzo a dover aver approvato una richiesta di rinvio rispettosa del regolamento, però l'avete approvato, vedremo poi sul punto successivo come vi comporterete. Allora, delle due l'una, o avete già fatto tutto, allora dovete revocare quella delibera di precedente, o allora questo ci consentiva di fare tutti gli approfondimenti, perché noi siamo fortemente preoccupati di due aspetti fondamentalmente, degli esiti che questa questione può avere sul patto di stabilità rispetto alla Corte dei Conti. Lei, consigliere Cangini, oltre che per ragioni professionali, fino un mese fa, un anno fa, era nel sindaci revisore, sa di che cosa sto parlando. Siamo preoccupati di queste situazioni, degli effetti che da questo punto di vista la norma nazionale ha semplificato ma non ha chiarito del tutto. La norma nazionale che prima del referendum prevedeva che occorreva una delibera approvata dall'autorità di vigilanza in cui si sosteneva che il comune aveva solo la possibilità di utilizzare questo come attività di servizio. Quindi siamo preoccupati per questa. Questo testimonia il fatto che non c'era nessunissima esigenza di urgenza. C'era un'operazione che andava fatta in tempi relativamente rapidi. Altro tema, il discorso del sindacato. La proposta di modifica che il Presidente Soragni prima diceva è una parola di sostanza, quella che dice riformulare l'accordo sindacale. Bene, voi potete riformulare l'accordo sindacale, ma prima lo dovete fare concordare con le organizzazioni sindacali, non post, non dopo aver approvato questa delibera, perché credo che il buonsenso e il rapporto corretto tra le amministrazioni, le organizzazioni sindacali, le RSU porti a questa situazione. Io credo che questo sia. Altro tema, si dice noi non vogliamo il privato. Qui però c'è scritto esattamente il contrario, o cambiate questa delibera oppure non potete dire noi non vogliamo il privato. Noi qui lasciate aperto e dite che si può vendere tutto, trasferire dei servizi. Allora io credo che da questo punto di vista ci voglia anche qui serietà e correttezza. Si può fare tutto, ma bisogna chiamare le loro cose con il loro nome. Qui voi non aprite una
società ai privati, trasferite dei servizi in toto ai privati, senza aver fatto nessun accordo con le organizzazioni sindacali, mettendo a rischio il bilancio del comune attraverso il patto di stabilità e l'eventuale ruolo che la Corte dei Conti può avere. Era anche per questo, oltre per il fatto che questa seduta del Consiglio Comunale doveva essere dedicata esclusivamente alle linee programmatiche, era anche per questo che noi vi avevamo invitato, non nel nostro interesse, ma anche un po' anche nel vostro, nell'interesse della città, a affrontare una discussione nei tempi e nei modi più corretta. E intende fare delle valutazioni tecniche al ragioniere Capo Spagarelli? Lascio la parola a lo stesso. Sì, penso sia opportuno aggiungere due aspetti. La deliberazione assunta a marzo chiaramente era configurata con quella che era la realtà normativa e legislativa di quel periodo. Come è stato detto prima, c'è l'articolo 23 bis del decreto Ronchi, cioè questa legge introdotta nel 2008, in pratica non consentiva più ai comuni e agli enti pubblici di affidare senza gara i propri servizi, ma poneva come condizione o l'appalto completo oppure la costituzione di una società mista dove però il socio privato, che non doveva rappresentare una partecipazione inferiore al 40%, doveva essere seguito con gara pubblica e doveva avere nella società un ruolo operativo e direttivo. Quindi pur avendo una partecipazione di minoranza sarebbe stato il vero gestore dell'attività. Questa era la realtà su cui si è ragionato, si è configurato il percorso prima della sessione, poi della gara che doveva partire questi giorni, su questa realtà, perché la cosiddetta gestione in house, quindi la gestione totalmente partecipata dal comune, non era più ammessa, se non in situazioni molto particolari che chiaramente non erano queste. Ecco, c'è da dire, se ricordate però, che la delibera comunque del marzo non rappresentava dei termini di certezza assoluta sul fatto che questa società potesse poi proseguire in questa forma mista, perché a dire la verità, se vedete negli atti, era prevista comunque un'opzione per cui il socio privato con l'acquisto del 49% in realtà esercitava un'opzione, diciamo, forzosa nei suoi confronti anche per l'acquisto del 51 nel caso in cui fossero intervenute norme modificative interpretative che non davano più possibilità al comune di gestire in forma mista, quindi diciamo la possibilità di passare a questa forma di totale società privata. Tutti gli atti allegati a quella deliberazione, quindi l'accordo quadro, i patti parasociali, lo stesso statuto, erano chiaramente calibrati in questa realtà di gestione mista. L'esito del referendum ha spazzato via un po' questi riferimenti. Infatti è vero che ad oggi non è che ci siano delle certezze su quello che sarà il futuro. Alcuni dicono sicuramente la volontà popolare non potrà essere ribaltata, quindi difficilmente potrà essere reintrodotto, diciamo, un obbligo a gestione solo tramite appalto o società mista. La forma della società cosiddetta in house dovrebbe riprendere come scelta, diciamo, delle amministrazioni, però a due condizioni. La condizione prima che l'attività prevalente della società sia verso l'ente proprietario, quindi questa società non potrà svolgere servizi prevalenti per altri soggetti. La seconda, che l'amministrazione abbia sulla società, diciamo, un controllo analogo a quello che ha internamente sui propri servizi. Quindi qualcosa che chiaramente nello statuto sociale che era stato approvato, ma anche nell'accordo quadro, non esisteva perché si configurava una problematica, una situazione totalmente diversa. Ad oggi, a parere degli esperti, ripeto, sembra che si dia per certo
questa riapertura dei termini alla società partecipata non è ben chiaro se si potrà riprendere il discorso della società mista. Fra l'altro una delle ragioni, se ricordate, proprio dell'ammissione dei quesiti referendari da parte della Corte Costituzionale è stata quella che la normativa nazionale restringeva troppo, limitava troppo quella che era la regola comunitaria, per cui le società totalmente pubbliche erano ancora ammesse con queste due regole che ho detto. Sul problema sindacale, ecco, questa riformulazione, ecco, c'è da dire questo, che oltre a quell'elenco di dipendenti allegato, diciamo, al progetto di scissione e all'accordo sindacale di un anno fa, c'è stato sia da parte di Gesturit ma anche dei dipendenti che non erano compresi in questo elenco, diciamo, un'espressione palese di desiderio di passaggio alla società del comune. Quindi una delle ragioni, cioè secondo me la ragione di questa riformulazione, che vuol dire chiaramente da parte di un nuovo consiglio di amministrazione rincontrare le organizzazioni sindacali, Gesturit, l'RSU, è basata dal fatto che due elementi che erano in quell'accordo sindacale in realtà ora non ci sono più, cioè in quell'accordo sindacale era già previsto l'ingresso di un socio privato, cosa che adesso in qualche modo è sospesa. Il secondo aspetto era quello dei 25 anni, che anche questa possibilità dei 25 anni, diciamo, nella proposta viene invece limitato come gestione, quindi già due elementi di quell'accordo venivano meno, in più in effetti c'è questa richiesta di un maggior passaggio di dipendenti rispetto a quelli valutati allora. Questa è una considerazione che secondo me deve essere fatta, perché in effetti se non ci sarà un ingresso di un socio privato che avrebbe, suppongo, portato poi i propri dipendenti o la propria organizzazione, io credo che, diciamo, la società per partire come totalmente pubblica debba essere anche rivista a livello organizzativo. Quindi non è escluso che in effetti ci sia una necessità maggiore di manodopera rispetto a quella che il socio privato avrebbe portato con la propria organizzazione. Un'ultima ragione penso sia anche questa, diciamo, l'attuale situazione transitoria, sempre nei procedimenti e nei percorsi approvati a marzo, prevedevano una forma di gestione transitoria dei servizi comunali in regime di affitto d'azienda fra Cesenatico Servizi, che aveva già acquisito la titolarità di quei servizi, e Gesturit, che manteneva la struttura organizzativa, il personale e tutte le conoscenze, nelle more di una gara la cui partenza avrebbe dovuto essere proprio in questi giorni. La preoccupazione principalmente è stata questa, il fatto che fosse legittimo comunque partire con la gara. Cioè allo stato attuale noi abbiamo, diciamo, un rapporto contrattuale del contratto del Presidente con Gesturit, abbiamo questo regime, diciamo, di affitto d'azienda ancorché non formalizzato fra le parti, non abbiamo ancora coinvolto un ipotetico concorrente. La valutazione invece è stata questa, cioè partire con una gara in questa fase, diciamo, di voto normativo, dove ancora non è chiaro se in effetti sarà possibile gestire in forma mista la società, sembrava un atto azzardato, anche perché un concorrente partecipando a una gara, rispondendo a un bando pubblico che è un contratto aperto, comunque fa sorgere poi delle obbligazioni ancora prima dell'aggiudicazione nei confronti dell'ente. E noi non sappiamo in effetti quanto tempo passerà fino a quando non verrà emanata una normativa che rimpiazzi tutte quelle regole che sono state spazzate via con il referendum, sia quelle implicitamente abrogate ma anche quelle collegate. Questa è un po' la ragione. Dopo nel testo della delibera, che
è comunque una delibera di indirizzo, non è che da questa delibera scaturiscano dei contratti o delle obbligazioni dirette nei confronti di terzi. Però io credo che forse sia anche giusto, nella procedura che è stata delineata di selezione di nuovi amministratori tramite un avviso pubblico, anche rappresentare, cioè, che forma di gestione, che forma di società, perlomeno nell'immediato, si vada a consegnare, perché nelle due ipotesi ben diverso sarebbe stato il ruolo degli amministratori nominati del Comune in un'ipotesi di società mista rispetto a tutto